Quando fra le gole profonde delle montagne sibila il vento, cantava Fiorella Mannoia in cielo d'Irlanda. Lo stesso vento che ha rinfrescato Este sabato 11 agosto al concerto del gruppo irlandese The Willing Fools, che sembrava proprio esserselo portato a seguito direttamente dal paese di provenienza. Così il vento, i lampi estivi e lo sfondo delle mura del castello di Este hanno creato una magica atmosfera nordica in Piazza Maggiore, dove un pubblico numeroso di tutte le età si è lasciato coinvolgere dai ritmi incalzanti della musica irlandese, con i classici suoni della cornamusa, del flauto e del buzuki, accompagnati da chitarra e batteria. I presenti sono stati anche coinvolti in un'iniziativa di solidarietà verso i disabili. La band, infatti, è impegnata a livello internazionale per la diffusione, attraverso la musica, di messaggi di solidarietà a favore dell'associazione che cura il progetto di accoglienza per bambini abbandonati portatori di handicap della Romania. Direttamente dall'Irlanda, questo storico gruppo musicale, che interpreta i ritmi travolgenti e le intense atmosfere della musica celtica, è diretto da Conor Hughes, che, oltre che fondatore della Cross Cause e proprietario di un negozio di musica, ha creato questa band che riesce ad amalgamare musica tradizionale irlandese, rock e ballate popolari. La musica dei Willing Fools, infatti, non è semplice musica irlandese, ma un insieme di folk e mix che rielabora folklore celtico, arricchito di ritmi elettronici, miscelati a stili musicali provenienti dai paesi dell'est. Questo repertorio di musiche e canti di tradizione popolare celtica e irlandese, mescolati a stili musicali diversi, non sono solo da ascoltare, ma anche da ballare. Este è stata così invasa dal carattere estroverso e festaiolo del popolo della splendida terra irlandese, che si manifesta nelle frequenti feste di villaggio, caratterizzate dal ritmo e dalle melodie coinvolgenti di una musica suggestiva.